Nostro spazio di approfondimento di vari argomenti delle ore 13. Allora diamo subito il buongiorno al nostro ospite di oggi. Si tratta di Roberto Treu, che avete imparato a conoscere insomma come sindacalista della CGIL, che è qui però oggi in una veste diversa. Adesso diciamo quale. Intanto buongiorno. Buongiorno a te, a lei e a tutti gli telespettatori. Allora, grazie di essere qui in qualità di ex allievo del professor Guido La Pasquala, che era un professore, un insegnante di disegno, storia dell'arte in varie scuole della nostra città, della città di Trieste, a partire dal Galilei, e sul quale è stata realizzata una mostra. Allora, ci racconti intanto com'è nata questa mostra? E chi era il professor De Pasquala soprattutto? Il professor De Pasquala era un nostro professore di disegno. Non a caso abbiamo intitolata la mostra L'arte di insegnare l'arte, perché in realtà era un ottimo professore di disegno, di storia dell'arte, e ci ha fatto amare l'arte. Ci ha insegnato molte tecniche diverse, ci ha incuriosito, ci ha stimolato insomma, a sperimentare. Ed era un uomo che è nato primi anni vissuto a Trieste, poi è andato a Pirano già nel 40, è morto, aveva oltre 90 anni, e a Pirano è vissuto e anche insegnato, dopo essersi laureato a Venezia, alle Belle Arti di Venezia, ha insegnato storia dell'arte. Lui in quegli anni, nel 57, è stato uno degli ultimi insegnanti, anzi l'ultimo insegnante ad abbandonare l'Istria e venire in Italia, e dell'Istria e soprattutto di Pirano. Lui è rimasto un ricordo indelebile, tant'è vero che gran parte delle sue opere, in gran parte a matita, a china, anche ad acquarello, ma la sua specialità era la china e il carboncino, e l'ha fatta su Pirano, su scorci di Pirano, la vita di Pirano, non solo le chiese, i vicoli, ma anche le attività, la costruzione navale, la pesca e tante altre attività. Insomma, ha un quadro completo della Pirano di allora, a cui è rimasto molto legato. Da noi a scuola, bisogna pensare che noi avevamo appena dato il nome al Galilei, che era succursale dell'Oberdan, e lui è entrato subito in sintonia. Erano gli anni della contestazione, poi in particolare negli ultimi anni, però lui è stato sempre rispettoso delle nostre idee, aveva un rapporto molto amichevole, ma anche di grande rispetto reciproco, e questo è stato l'elemento che ci ha consentito di avere un rapporto duraturo. Molti ex allievi hanno continuato a frequentarlo anche dopo scuola, tant'è vero che quando lui ci ha lasciato, alla sua compagna ha dato indicazione di metterci a disposizione gran parte del suo materiale da disegno, dei carboncini, chine, penne. Quindi del materiale raccolto in una vita di lavoro e di attività, ne aveva una quantità enorme. Immagino, ognuno di noi ha preso un ricordino, poi abbiamo cercato di assegnarlo alle varie scuole, proprio per ed era un insegnante che ha saputo trasmettere una grande umanità, era molto riservato, ma anche di una capacità di dare consigli, opinioni, senza essere mai invasivo, tale per cui aveva proprio la fiducia di noi studenti. Ecco, in quegli anni, anche in anni difficili, in quegli anni io ricordo un episodio significativo. Noi dovevamo organizzare una manifestazione durante l'ultimo giorno prima delle feste di Natale, e volevamo fare un'azione, insomma calare uno del secondo piano vestito da angelo, che gli avrebbe dato il preside una lettera in cui c'erano le nostre rivendicazioni, e poi saremmo andati via. Però era una cosa rischiosa, certo. E tale era la fiducia nel professore, che chiedendogli però la riservatezza di cui eravamo certi che lui ce l'avrebbe data, avrebbe rispettato, e abbiamo esposto il nostro progetto, che lui giustamente ci ha dissuaso di farlo, per la pericolosità, ovviamente. Proprio per la pericolosità però del gesto. Quello che conta appunto era il fatto che avevamo tutto il gruppo della classe, molto unite eravamo, una quinta A, era di avere fiducia in lui, estrema fiducia, di poter parlare anche di queste cose, sapendo che ci avrebbe dato un giudizio e un parere
appropriato, ma al tempo stesso anche di riservatezza. Chiaro. Lei era all'epoca, appunto, Roberto Treu, il rappresentante, il presidente del comitato degli studenti? Sì, quella volta non c'erano ancora le nuove normative della scuola, noi avevamo costituito un'assemblea dei rappresentanti eletti delle varie classi, ero capoclasse nella mia classe e poi ero anche stato eletto presidente di questo comitato. Chiaro. Che era come dire, in collaborazione con gli altri licei, con le altre scuole, che poi ha dato luogo a tutte le... E però tutti sentivate, insomma, questo legame fortissimo con questo professore, no? Sì, con questo insegnante, davvero, insomma, un legame speciale, particolare, tanto che tanti anni dopo, questa è proprio la particolarità di questa mostra, avete deciso insieme, collegialmente, insomma, di fare questa mostra voi ex allievi, insomma, credo sia un caso unico forse, no? Sì, infatti abbiamo fatto con molto affetto, ringraziamo anche la sua compagna Cristina che ci ha messo a disposizione molte delle sue opere. Tenete conto che il professore Pasquala ha avuto l'onore di avere 2 mostre, una recentemente fatta all'Unione degli Istriani proprio su Pirano, dove era praticamente raccolta grandissima parte delle sue opere, e poi adesso c'è una mostra a Pirano, proprio nella città di Pirano, sponsorizzata dal comune. Nella sua Pirano. Nella sua Pirano, a Casa Tertini, che chiude il 23, la nostra è fatta all'ITIS e si concluderà il 30 di giugno, è visitabile negli orari normali, insomma, dell'ITIS e nell'area monumentale, nell'atrio, e ci sono i suoi disegni, alcune messi raggruppati un po' per o paesaggi o scorci o le navi, insomma, o i personaggi. Per dire che è una persona schiva, lui ha disegnato anche l'altare di Montegrisa. L'altare di Montegrisa è su un suo disegno, noi abbiamo è nato proprio però è nata dalla sua penna, come altre cose. Torno a ripetere, col passare del tempo abbiamo sempre più apprezzato, insomma. Poi è un professore che veniva con noi alle cene, noi siamo uniti come classe, e ci troviamo nei 5 anni per la cena ufficiale, diciamo. Ecco, quindi... Poi ci troviamo anche spesso altre volte. Lui era sempre invitato a queste cene, veniva, e dopo 20 anni, a una cena di matura, che ricordavo questi 20 anni, è venuto con un cartoccetto, scartozzo come si dice in triestino. E cosa c'era dentro? C'erano dentro le cose che lui aveva raccolto dopo la nostra cena di matura, che finisce sempre tardi, 2 o 3 di notte. Certo. Lui era ritornato al mattino presto e aveva raccolto le cose che avevamo dimenticato e le aveva conservate e ce le ha portate dicendo questo è tuo, questo è tuo. Ah, sapeva anche, insomma, assegnare direttamente. Però ecco, per dire che c'era anche una sua attenzione, insomma, particolare. Assolutamente, per i ragazzi. Alle persone, un professore che non ha mai avuto contestazioni da parte nostra. Lui è stato anche oggetto di quei fatti che oggi sono frequenti, di un intervento, per esempio, di un genitore che anche ha fatto violenza su di lui, ma noi ci eravamo schierati tutti a favore del professore, per dire, ecco, cioè, in maniera attiva, non in maniera, per dire che c'era questo legame profondo, molto umano e molto di stima. Chiarissimo. Quando è nata l'idea proprio di celebrarlo, di ricordarlo in modo così bello, attraverso proprio le sue opere, i suoi disegni, le sue opere, tra di voi? Ma è nata quando un po' abbiamo saputo, insomma, della sua morte, che ci ha chiamato poi appunto la sua compagna per metterci a disposizione queste cose, compreso, ecco, questo che è una somma delle opere fatte a Pirano, e in quella occasione abbiamo detto, ma insomma è una persona che va ricordata per la qualità artistica e sicuramente anche per la qualità umana, ma anche la qualità artistica, insomma, è molto significativa. Ci sono molte opere, è un po' difficile inquadrarle tutte, ma insomma... possiamo vedere appunto alcune opere all'interno di questo libro che si intitola significativamente Pirano, no? Proprio però questo è proprio sul Pirano. È proprio il suo, e qui ci sono alcune bellissime opere. Diceva quali tecniche utilizzava per lo più? Lui usava la matita e la china molto, e anche poi i gessetti. E i gessetti. Però, Tony Peter, è nata spontaneamente. Poi siamo stati un anno per trovare una sala.
perché non era così, volevamo fare al Museo degli Istriani, Sì. ma era un po' difficile per combinare le date, e insomma poi abbiamo accolto la disponibilità dell'ITIS e abbiamo fatto Poi è questa... anche un bellissimo posto dove fare una Sì, mostra, beh, sì, no? sì, Perché sì. questo atrio monumentale Sì, ha già è già- delle bellezze di suo, no? Sì, sì, Quindi, ospita spesse volte delle mostre. ecco qui altre Sì. opere, vediamo se riusciamo a farle vedere. Sì, immagino che non sia facilissimo, però abbiamo intravisto davvero delle bellissime, dei bellissimi disegni, delle bellissime opere. Questo è il campanile di Pirano, Sì, no? campanile di Pirano, che si vede anche arrivando proprio Sì, sì. alla cittadina istriana. Insomma, questa la mostra che diceva resterà allestita fino al 30 di giugno all'ITIS nell'atrio monumentale, sarà visitabile appunto negli orari consueti Sì. di accesso appunto All'ITIS, all'istituto sì. Praticamente dell'ITIS. tutto il giorno, diciamo Tutto la il verità, giorno, perché si può andare a vedere. L'avete inaugurata da poco, no? Il 16 maggio, sì. quindi avete già avuto un po' di Sì, abbiamo così, avuto anche la qualche presenza di visitatore. una esperta, diciamo lì, che ha commentato le opere, e poi c'erano molti studenti, ex studenti anche di altre classi, di altre scuole, però il tentativo è quello di avere anche in particolare dal Liceo Galilei, con la preside con la quale abbiamo interloquito, di avere che anche magari qualche classe vada a vedere queste opere, per capire come in realtà ci possa essere un legame che dura nel tempo. Ecco, infatti, E questo è questa l'insegnamento, è una bella cosa. insegnare l'arte per insegnare l'arte, insomma è un omaggio a un professore bravo come docente, bravissimo anche come rapporto umano, che ha lasciato in tutti noi insomma, un segno. È chiaro, un segno tangibile ancora oggi, proprio dimostrato da questa bella mostra, questa bella iniziativa che avete fatto insieme proprio per ricordarlo. Non so se mi sbaglio, ma una mia impressione insomma che sono sempre di meno i casi di figure così importanti nella vita dei ragazzi, dei giovani a livello di docenti, di insegnanti. No? Beh, è stato un caso unico questo, almeno per noi, di quello che conosciamo, anche con le altre classi, è stato un caso unico, perché magari si può avere un buon rapporto, abbiamo avuto tanti buoni rapporti, sì. anche dialettici, perché quegli anni erano dialetti, però di stima e con altri invece avevamo un rapporto. Fiducia, no? Anche questo, era questo è un dato, un insegnante quegli anni che riscuoteva assolutamente la fiducia di noi studenti e la stima reciproca. Lui ci rispettava, aveva un rapporto franco, non ce ne mandava a dire, tanto è vero che anche quando noi dovevamo fare ogni 3 mesi presentare 3-4 disegni, e come sempre gli studenti non sono tanto, non programmano troppo bene, e le ultime notti stavamo a fare questi disegni, però nessuno di noi l'ha mai detto quello lì che ci fa, perché era colpa nostra di arrivare all'ultimo momento, c'era questa stima, insomma, ecco. Non ci sembrava giusto non realizzare le cose che lui ci aveva detto di fare, poi le facciamo più o meno bene, però con stima, ed eravamo molto curiosi del suo giudizio, cioè ci interessava, perché era un giudizio che non era il 5, il 4, l'8, ma era un giudizio tecnico per correggerci, sempre volto al positivo. Poi una persona sempre positiva, Tony Pete anche quando è andato in pensione, per dire la figura sempre modesta, mai sulle scene, che per esempio lui da pensionato girava per le farmacie, soprattutto dove c'erano ex allievi, e raccoglieva i medicinali che vengono dati gratis, e li portava alle organizzazioni umanitarie, senza chiedere nulla, lo faceva spontaneamente, e portava, ci hanno raccontato, come dire, borse piene di cose molto utili per le persone, per cui ha sempre questa grande umanità, questo grande senso della vita, insomma. Della vita, è vero. C'è qualcuno tra voi appunto ex allievi che ha continuato, un po' ricalcato le sue orme, magari così intraprendendo una carriera proprio, oppure semplicemente magari un hobby nel campo dell'arte? Beh, ci sono tanti che sono stati laureati, sono laureati poi in gran parte a Venezia in architettura. Venezia, ecco, c'è una platea
di studenti. Infatti in quegli anni, adesso dico D'Ambrosio perché forse è quello più noto, insomma, a Trieste, ma tantissimi altri che hanno anche contribuito poi a realizzare questa mostra, che hanno continuato a fare, o altri che sono come dire, innamorati del disegno successivamente. Penso a un mio collega, che poi Alvise Vendramin, che è un compagno di classe, che poi è anche quello che più attivamente si è dato da fare nella scelta dei quadri, delle cose, della mostra, che adesso fa pittura, va a scuola di pittura, e, insomma, per dire uno dei tanti, ma torno a ripetere, era una classe che aveva, quelle classi veramente avevano sfornato parecchi studenti che sono andati poi a fare architettura, in gran parte, torno a ripetere, a Venezia, e hanno continuato, chi fa l'architetto, chi fa insegna, quindi, chi insomma, ecco. Quindi sono stati anche in tanti. Comunque effettivamente il professore ha lasciato una traccia in tutti voi, no? Anche chi ha preso percorsi magari anche completamente diversi. La curiosità è il fatto di essere corretti, di essere onesti, ma di perseguire quello che abbiamo avuto una classe in cui ci sono stati molti consiglieri comunali, assessori, alcuni imprenditori, altri insomma ricercatori, qualcuno ha vinto anche il premio della fisica europea. C'è stata una classe, per fortuna, molto unita, ma anche abbastanza talentuosa. Il fatto che siamo rimasti tutti uniti, pur nella dialettica anche fra di noi, però insomma accomunati da un forte senso che non è solo il ricordare gli anni passati, ma è soprattutto anche nel discutere di oggi e del domani. Questa è una cosa importante. E questa è la cosa importante, infatti. Allora io ringrazio Roberto Treu per essere stato qui con noi e invito tutti voi ad andare a vedere questa bella mostra fino al 30 giugno allestita all'atrio monumentale dell'ITIS qui a Trieste. Grazie molto a voi per l'attenzione. Torni presto a trovarci e noi ci fermiamo per un po' di pubblicità. Buon pomeriggio dal telegiornale di Tele4, riparliamo ancora una volta in apertura del caso Resinovic, dalla frattura alla vertebra toracica T2 agli accertamenti sugli elementi piliferi trovati sul corpo di Liliana, temi al centro dei quesiti per la richiesta di incidente probatorio da presentare al GIP entro 10 giorni. La riserva formulata ieri davanti al PM dagli avvocati di Sebastiano Visintin apre una nuova fase procedimentale se il giudice accetterà la richiesta e nominerà un nuovo perito. Vediamo il servizio di Gianluca Paladini. Tutto fa presumere che al centro della formulazione della riserva di incidente probatorio fatta ieri davanti al PM dai legali di Sebastiano Visintin, unico indagato per la morte della moglie Liliana Resinovic, ci sia l'accertamento sulla frattura alla vertebra toracica T2. Non solo, anche i nuovi studi sull'epoca della morte e analisi su altri reperti rinvenuti sui vestiti e il corpo della 63enne di Via Verrocchio, come gli elementi piliferi. Questi i quesiti che potrebbero essere portati all'attenzione del giudice per le indagini preliminari con la richiesta di incidente probatorio da depositare entro 10 giorni. Il giudice valuterà se procedere in tal senso e se accoglierà la richiesta verrà fissata una data per l'udienza. La vertebra toracica T2. La nostra emittente lo aveva già svelato, secondo alcuni una partita importante su questo caso si gioca lì. L'attacco dell'8 gennaio 2022, svolta 3 giorni prima dell'autopsia, mostra la frattura, secondo quanto evidenziato dal team della procura capitanato dall'antropologa forense Cristina Cattaneo, così come anche evidenziato dallo studio del medico legale Vittorio Fineschi dell'associazione Penelope. Un elemento, questo, inserito nell'ipotesi della dinamica omicidiaria nella relazione medico-legale a firma Cattaneo. Invece, secondo le rivelazioni del tecnico di laboratorio Giacomo Molinari, presente all'autopsia dell'11 gennaio, quella frattura sarebbe stata prodotta proprio in sede di esame autoptico, con una manovra di iperestensione del collo di Liliana. Insomma, non stiamo certo parlando di un banale dettaglio, dirimere la questione è quanto mai fondamentale. Ieri l'incontro in procura fra i periti e gli avvocati delle parti, dicevamo, proprio la riserva di incidente probatorio, procedura volta ad anticipare la formazione di prove in sede pre-dibattimentale alla presenza di tutte le parti, prove considerate fondamentali per il processo che perciò non si vuole vadano perse o che si deteriorino, ha interrotto il conferimento dell'incarico per i nuovi accertamenti tecnici irripetibili.
Raffica di episodi violenti fra il fine settimana e lunedì sera, fatti alimentati dall'abuso di alcol. Polizia di Stato e carabinieri impegnati su più fronti per arginare i disordini. Vediamo. Non si placano gli episodi di violenza a Trieste. In tutti i casi uno dei protagonisti è l'abuso di alcol. Le immagini si riferiscono a una rissa scoppiata in piazza Venezia nella tarda serata di sabato scorso. La scena che vediamo è da vero e proprio Far West. Lancio di oggetti, sedie che volano, urla e insulti, calci e pugni. I partecipanti, tutti cittadini originari dell'Est Europa. Sul posto è intervenuta la Polizia di Stato che sta procedendo con le identificazioni. Questura impegnata anche nella tarda serata di lunedì. Questa volta il teatro della violenza è via Sette Fontane, nei pressi di un bar dove già in passato le forze dell'ordine sono intervenute più volte. I poliziotti sono arrivati sul posto alle 23 per una lite scoppiata fra un uomo e una donna. Quest'ultima aveva ricevuto minacce e schiaffi sul viso. I poliziotti, intervenuti insieme ai carabinieri, hanno immobilizzato l'uomo. È stato necessario ammanettarlo per spegnere i bollenti spiriti. Anche in questo caso il protagonista è l'abuso di alcol. L'aggressore è stato denunciato. A 2 ore da quell'episodio, nuovo intervento delle volanti della polizia nella stessa zona. Stavolta la chiamata è arrivata per l'agitazione di alcuni clienti all'interno del bar. Era passata l'1 di notte e la barista si era rifiutata di servire ancora da bere. Gli avventori si sono arrabbiati con la donna, una lite poi allargatasi ad altre persone. Le indagini sono in corso. La politica ora, la crisi del centrodestra ancora al centro del dibattito politico in Consiglio regionale, con l'opposizione che ha protestato contro la mancata trasparenza della maggioranza nel chiarire la situazione. Vediamo. Io decido come guidare. Perché non sei padrone in quest'aula, c'è un regolamento. L'applico io regolamento lo applico. Ed è una vergogna. Stai facendo. Ora smetto, lo faccio allontanare. Smetto, lo faccio allontanare. Lo faccia, Presidente, lo faccia, così si assume le responsabilità di quello che state facendo. Vergognatevi. Non c'è pace in Consiglio regionale. L'opposizione pressa per avere informativa dal Presidente Fedriga sulla crisi del centrodestra e batte sul tasto della legittimità o meno da parte degli assessori che hanno rimesso le proprie deleghe a fare come se nulla fosse. Dire che in qualche modo rimettono le deleghe, che cosa significa? È soltanto così uno scherzo? Allora forse ha ragione davvero il ministro Ciriani quando dice che qui si scherza un po' troppo. Il programma prevedeva il question time con le interrogazioni e la risposta degli assessori. Il copione però è stato illustrazione della tematica da parte di ciascun consigliere di centrosinistra che una volta conclusa la domanda esce dall'aula per protesta. Venga il Presidente Fedriga a riferire in aula a dirci come stanno le cose, ci dica se la Giunta è operativa oppure no. Invece anche oggi il Presidente Fedriga ha preferito congedarsi dai lavori dell'aula, non si fa vedere e continua a nascondersi in attesa di un fantomatico incontro con il primo ministro Meloni. Insomma, io credo che questo sia completamente sbagliato. Evidentemente quella della remissione delle deleghe degli assessori è una pagliacciata, è una buffonata. In tutto questo tensioni, proteste e gli assessori che hanno risposto senza interlocutore alle domande poste, una polemica che amplifica la crisi di maggioranza e che di fatto influenza in parte i lavori del Consiglio. Ci faccio dare un parere dagli uffici. Pretendo che lei abbia un parere dagli uffici sul fatto che non si possa sindacare, che non si possa motivare il ritiro. Mandami fuori tu, assessore. Mandami fuori tu, visto che ci sei qua soltanto perché qualcuno ti ha nominato, perché i voti per starci qui non li hai. Sulla situazione politica della crisi di maggioranza in Regione abbiamo raccolto anche i commenti della segretaria regionale del Partito Democratico Caterina Conti, che la definisce un braccio di ferro tra Lega e Fratelli d'Italia, e il sindaco forzista di Gorizia Rodolfo Ziberna, che slega invece la crisi dal tema terzo mandato. Vediamo. C'è in atto un problema interno alla maggioranza che riguarda il futuro di Fedriga, che non sa cosa farà dopo aver finito il suo mandato, perché adesso è quasi a metà. In questo scenario Fratelli d'Italia rivendica che questo terzo mandato non sia concesso, anche perché
nel 2028 o magari se si anticipa la fine della legislatura nel 2027 vuole esprimere un candidato presidente nella persona di Ciriani. Un braccio di ferro, possiamo dire, tra i due, che riguarda i loro destini personali, non riguarda nessun punto della politica e dei problemi che sono sotto gli occhi di tutti. Non credo che la provocazione del ministro Ciriani sia stata innescata o sia legata al terzo mandato. Il fatto che in questo momento ci sia questa discussione contestuale è normale, nel senso che non si interrompe l'approfondimento di un tema per dedicarsi esclusivamente a un altro. Attendiamo domani l'incontro tra il Premier Meloni e il nostro governatore per capire se si riuscirà a ottenere una quadra. Io credo però che se il Parlamento ha conferito ad alcune regioni, tra le quali la nostra, questo status di specialità, anche la possibilità di scegliere, anziché solo un secondo, anche un terzo mandato, una ragione ci sia. Alberto Monticco è stato riconfermato alla guida della CISL regionale durante il congresso tenutosi oggi a Trieste. Lo abbiamo sentito e gli abbiamo chiesto di parlarci anche della crisi in regione, degli impegni che attendono e dei referendum. Vediamo. Come CISL, ma credo anche come altri sindacati, abbiamo lavorato, ci sono stati dei risultati positivi. Mi preoccupa il fatto che un'instabilità politica, che fino adesso in questo periodo non era il problema di questa regione, possa, in un momento in cui con 150 crisi di aziende aperte, con alcuni provvedimenti che eravamo in procinto di verificare sul mondo degli appalti e del subappalto, proprio una logica salariale di sicurezza, quello di andare in uno stop per l'ennesima campagna elettorale sarebbe una perdita di tempo ma un danno per tutto il territorio. Quali sono le tematiche più tipiche del Friuli Venezia Giulia che andrete a riaffrontare? Ma sicuramente ormai è una tematica che è nazionale ma è trasversale, quella della salute e sicurezza sul lavoro. Anche in Friuli Venezia Giulia in questa prima parte di 2025 abbiamo già avuto 5 incidenti mortali, quindi sicuramente una riflessione se gli strumenti che stiamo utilizzando sono quelli più appropriati va fatta. L'altra è quella della povertà e dei salari. Ma noi come CISL abbiamo detto che per noi il referendum è uno strumento sbagliato per affrontare i problemi di adesso. Poi noi non abbiamo mai invitato le persone a disertare le urne, quindi liberamente le persone possono andare a votare, ma non è sicuramente a colpi di referendum che modificheremo in meglio il mercato del lavoro e il mondo del lavoro attuale. Ci fermiamo per una breve pausa pubblicitaria, ci rivediamo fra pochissimo. Bentornati in diretta. Allora, oggi è stato presentato il programma di Trieste Estate, c'è grande attesa per sapere quali sono gli spettacoli che ci aiuteranno per tutta l'estate organizzati dal Comune di Trieste. Ci colleghiamo subito con Umberto Bosazzi che ha seguito per noi la conferenza stampa. Allora, a te la linea, Umberto. Buongiorno Laura, buongiorno ai nostri telespettatori. Dunque dal 5 giugno al 14 settembre si terranno le manifestazioni riconducibili all'edizione 2025 di Trieste Estate. Gli appuntamenti, le serate sono più di 300 complessivamente. È variato molto anche il numero dei luoghi dove queste manifestazioni si terranno, perché accanto a quelli ormai tradizionali come per esempio il Castello di San Giusto e Piazza Verdi ci sarà anche la programmazione cosiddetta fuori centro, che è organizzata da Hangar Teatri, che prevede oltre una novantina di eventi allestiti fra San Giacomo, Roiano, Gretta, Barriera Vecchia, insomma anche nelle periferie, secondo un disegno che il Comune ha intrapreso già da qualche anno. L'assessore comunale alla cultura Giorgio Rossi, presentando questa edizione di Trieste Estate, ha sottolineato il ruolo molto importante per quanto concerne il Teatro Verdi. C'è molta attesa per 3 serate al Castello di San Giusto, dove sarà rappresentata la Tosca, quindi quasi a rinverdire gli appuntamenti con la grande opera lirica al Castello di San Giusto. Poi, come sempre, spazio al Festival dell'Operetta, al Teatro
nel giardino del Museo Sartorio e ad altre manifestazioni tipiche dell'estate, come per esempio Trieste Love Jazz e Il Faro, il festival della Società dei Concerti. Insomma, tutto secondo programma. Fra l'altro la presentazione di Trieste Estate ha visto anche la prima uscita pubblica del neopresidente di Federalberghi, Maurizio Giudici. Maggiori particolari comunque, Laura, nell'edizione della sera del nostro telegiornale. Se credi ti restituirei la linea. Grazie a Umberto Bosazzi. Allora avremo appunto il servizio completo nel telegiornale di questa sera. Noi andiamo avanti perché ieri è stato presentato a Trieste il portale web che è stato sviluppato da Insiel per ottenere l'aliquota ridotta dell'ILI all'imposta sugli immobili, sulla cosiddetta prima seconda casa. Allora vediamo il servizio. 33 milioni di euro di vantaggi fiscali ai cittadini del Friuli Venezia Giulia, e non solo, perché gli immobili, le prime e seconde case possono essere anche di proprietà di cittadini di altre regioni. Questo è il risultato di un'operazione che abbiamo portato avanti ormai da 2 anni, che ci ha portato a regionalizzare un tributo importante come l'IMU, trasformandolo in ILIA. Nel 2025 è l'anno di prima applicazione di questa norma, appunto, che porta a una riduzione dell'aliquota massima per quella che viene identificata come prima seconda casa. Nasce dalla collaborazione tra Regione e Insiel, il nuovo portale per la presentazione da parte dei cittadini della comunicazione che permetterà in maniera facile e veloce di avere un importante sgravio fiscale sull'ILIA, l'imposta locale immobiliare autonoma, che ha sostituito l'IMU nazionale relativamente alla cosiddetta prima seconda casa. Un portale semplice, intuitivo, ma per il quale non solo abbiamo lavorato per la semplicità, ma abbiamo lavorato anche per poter garantire dei punti d'accesso ai cittadini che magari sono sprovvisti degli strumenti informatici o non hanno lo SPID. E su questo abbiamo messo a disposizione gli URP della Regione, i vari sportelli URP nelle varie sedi di Trieste, Udine, Gorizia e Tolmezzo, Pordenone, ma anche ulteriori 106 sportelli di facilitatori digitali finanziati con un progetto PNRR. Lo strumento informatico sarà online dalle 16 di lunedì 26 maggio. Sottolineo il fatto che quando lavoriamo in squadra, e non è la prima volta che lo dico, il risultato è decisamente di qualità e si vede. Qui abbiamo creato una squadra operativa molto forte con i funzionari della Regione e abbiamo cercato di fare quello che normalmente andrebbe sempre fatto, ma che talvolta le norme non ci consentono, cioè creare un'applicazione che sia semplice, intuitiva ed immediata. La struttura di ortopedia degli ospedali di Gorizia e Monfalcone ha centrato gli obiettivi previsti a livello nazionale per quanto riguarda i tempi d'attesa sia degli interventi sia delle prestazioni ambulatoriali. È uno degli argomenti che sono stati illustrati ieri pomeriggio nel secondo appuntamento promosso da Asugi e dedicato al lavoro delle strutture. Allora vediamo il nostro servizio. Secondo appuntamento con i report sulle strutture ospedaliere che fanno capo ad Asugi, quello dedicato ad ortopedia a Gorizia e Monfalcone, diretto dal professor Jacopo Bonica, ha illustrato una serie di dati più che positivi per quel che concerne l'attività chirurgica, quella ambulatoriale e i tempi di attesa. La comparazione è stata effettuata fra il 2024 e il 2019, vale a dire il periodo prepandemico. I posti letto a disposizione dei due presidi complessivamente sono 43. Nel 2024 i ricoveri sono stati circa 1.600 e la degenza media si è attestata fra i 6 e i 7 giorni. Fra gli interventi, quelli più eseguiti riguardano le sostituzioni protesiche. Fin qui i dati generali. Rispetto al periodo prepandemico, l'attività chirurgica è cresciuta dell'11,73%, del 6% in più rispetto al solo 2023. Per quanto concerne i tempi di attesa, Bonica si è concentrato intanto su quelli degli interventi per la frattura del collo del femore. L'indicazione a livello nazionale è che l'80% di questi avvenga entro 2 giorni. Fra il 2019 e il 2024 il numero di quelli che rientrano nei tempi previsti è cresciuto del 30%, a fronte fra l'altro di un incremento di interventi pari al 9%, e cresce ulteriormente nei pazienti over 65. I tempi di attesa sono migliorati anche per quanto concerne le visite ambulatoriali, il cui numero è cresciuto in maniera considerevole nel corso del 2024. A questi dati, ha spiegato Bonica, si è arrivati seguendo 2 percorsi. Il primo
principio è stato quello di coinvolgere i collaboratori in un progetto di ottimizzazione dei percorsi e poi siamo andati ad analizzare quelle che erano le criticità che determinavano risultati meno soddisfacenti e andando a eliminare quelle che potevano essere le difficoltà siamo riusciti a ottimizzare tutti i percorsi di cura e quindi di conseguenza anche il numero e i volumi di attività. Questi risultati nel rispetto dei tempi d'attesa, negli interventi di frattura collo-femore sono indicatori di un sistema che mette in collaborazione in rete i professionisti, hub, spoke e tutte le discipline per una presa in carico del paziente complessiva. Rimaniamo a Gorizia, dove il Comune insieme alla Regione rilancia il proprio impegno a favore del tessuto economico locale con una iniziativa che si chiama il Bando delle Imprese 2025. Beh, io direi che questa è una bella opportunità per il commercio di prossimità, quello che interessa davvero noi, il commercio del territorio, quello che rischia diversamente di soccombere davanti all'e-commerce, davanti alle grandi aggregazioni, davanti ai centri commerciali. Dopo il successo dell'edizione dell'anno scorso, il Comune di Gorizia rilancia il Bando Imprese per il 2025, incentrato sulla sostenibilità ambientale, l'efficienza energetica e i principi dell'economia circolare. Il bando si inserisce all'interno del più ampio progetto del distretto del commercio di Gorizia, promosso dalla Regione, nato per valorizzare le attività locali e promuovere la rigenerazione urbana. Lo scopo di queste risorse, 140.000 risorse, accoglieranno domande fino a un massimo di 10.000 euro ciascuna, serviranno per l'abbattimento dei costi energetici, per una miglior promozione, per altre attività che consentiranno perciò di dare più appeal al singolo esercizio e ovviamente con la sommatoria dare più appeal al nostro territorio. Prevede contributi a fondo perduto pari al 75% della spesa ammissibile, tra un minimo di 1.250 e un massimo di 10.000 euro. Le domande potranno essere presentate da venerdì 23 maggio a venerdì 27 giugno in ordine cronologico fino a esaurimento delle risorse disponibili. Tutti gli interventi dovranno essere conclusi entro il 31 gennaio 2026. Tanto stiamo facendo per rendere Gorizia bella, vivace, vivibile, attraente, tanto stiamo facendo perciò in termini di investimenti, opere pubbliche, giardini, aiuole, strade, marciapiedi, tanto stiamo facendo per attrarre attraverso grandi eventi, oltre che la capitale europea della cultura. Torniamo alla cronaca perché c'è un altro episodio di violenza. Allora picchia i genitori, poi se la prende con i carabinieri sfondando il finestrino dell'auto e alla fine viene denunciato. È successo nella notte tra domenica e lunedì a un cittadino italiano di origine straniera residente a Muggia di un'età tra i 30 e i 40 anni. Il tutto si è originato da una lite con la madre e il padre, poi sfociata in una vera e propria aggressione fisica ai genitori. I carabinieri sono arrivati sul posto insieme al 118, nonostante la strenua resistenza opposta dall'uomo sono riusciti a farlo entrare nell'auto. Fuori di sé il presunto aggressore ha iniziato a prendere a calcio il finestrino della vettura fino a romperlo. Gli operatori sanitari hanno quindi dovuto sedarlo, i genitori spaventati sono stati portati all'ospedale di Cattinara in condizioni fortunatamente non gravi, mentre il figlio è stato deferito in stato di libertà. Il giorno prima 2 auto sono state date alle fiamme nella tarda serata appunto di lunedì, l'ennesimo episodio di incendio doloso nella periferia est di Trieste è avvenuto in via Benussi. Continua quindi la caccia al piromane, sul fatto indagano i carabinieri. Non c'è davvero pace per la periferia est di Trieste, ancora auto bruciate, 2, una la vedete alle mie spalle, quella col danno maggiore, l'altra evidentemente è già stata rimossa. Siamo in via Benussi, a 2 passi da via Flavia. Solamente 2 settimane fa abbiamo raccontato l'episodio che ha visto 4 veicoli bruciati a Servola, in quel caso il piromane è stato individuato dalle telecamere di videosorveglianza ed è ricercato. Qui un nuovo episodio.
I residenti della zona sono arrabbiati e chiedono più telecamere. L'ennesimo episodio contribuisce a turbare sempre più gli abitanti dei vari rioni, Servola, Poggi, Campanelle, Ponziana, tutte aree della città colpite dalle azioni di un piromane. La paura di molti è quella di svegliarsi la mattina e scoprire che il proprio veicolo è stato dato alle fiamme. L'episodio precedente risale al 9 maggio a Servola. Una moto, un motorino e 2 automobili erano stati incendiati da un individuo incappucciato, come raccontano le immagini di videosorveglianza della casa vacanze Le Rose. In quest'ultimo caso, invece, sarà più difficile individuare il piromane per l'assenza di telecamere nelle immediate vicinanze. Il fatto è avvenuto ieri nella tarda serata, ci hanno pensato i pompieri a spegnere le fiamme evitando che il rogo intaccasse ulteriori automobili. Potete vedere bene il danno che ha subito questa Fiat 500, peraltro all'interno ci sono anche 2 seggiolini per bambini, quindi insomma colpita di fatto una macchina familiare. Sono intervenuti i carabinieri che stanno indagando su questo episodio e abbiamo raccontato anche i precedenti. Ormai tutta la periferia est di Trieste da 2 anni e mezzo è colpita dall'attività di un piromane. Se qualcuno me lo chiede, sono pronto a restare alla Triestina, così l'allenatore Attilio Tesser, ospite l'altra sera al Caffè dello Sport. Risentiamolo insieme. Devo comunque aprire, diciamo, questa breccia sulla base anche dei tanti messaggi dei tifosi con mister Tesser. È impossibile che Tesser possa rimanere sulla panchina della Triestina il prossimo anno, premettendo che non sappiamo quello che succederà. Impossibile in base a cosa mi chiedi? Non lo so nemmeno io. Perché mi hanno chiamato, sono arrivato che la squadra aveva 6 punti in classifica, ultima, fine giro di ritorno. Questo è quello che io sento per Trieste e quello era la mia voglia di dare una mano. A me nessuno mi ha chiesto niente, quindi se nessuno mi chiede niente non posso dare una risposta. Cioè nessuno in questi mesi ti ha mai parlato? Io sono venuto a novembre e non ho chiesto niente. Io avevo un contratto, sono venuto ad allenare, non ho chiesto mi dovete fare il contratto per il prossimo anno, io voglio, niente. Io vado ad allenare la Triestina, sono arrivato, non ho parlato di quello che era successo qualche mese precedente, ho solo pensato a lavorare con i miei giocatori e portarla la barca, visto che siamo sul mare, al porto sicuro. Ed è quello l'unica cosa che ho pensato. E ho lasciato lì un contratto, perché io sono senza contratto per il prossimo anno. E se volevo, per il prossimo anno ero coperto, quelle 2 opzioni che potevo... Quindi non hai ancora firmato con Vicenza, per rispondere al telespettatore che ha mandato un messaggio prima. Visto, sì, no, non ho firmato con nessuno, proprio in maniera, e neanche parlato con nessuno, in maniera assoluta. Se la Triestina mi propone, se sono venuto con 6 punti, penso che anche ci saranno meno 6 di partenza forse, si può pensare di fermare lo stesso dentro un discorso serio che bisogna fare. Io spero che con salvezza acquisita, se c'era un qualcosa, si possa mettere a posto. Ci deve essere una società prima? No, sì. Ma se ti chiedono se tu rimarresti, sì, certo, volentieri, più che volentieri, punto. Questa è la risposta. Questa è la risposta del mister. Allora concludiamo qui il nostro telegiornale, ci rivediamo alle 19:30, grazie dell'attenzione, buon pomeriggio.